Ecco lei, lo dico a me Si emoziona quando vede le frecce E ho sentito le farfalle nello stomaco Non vado via dall'Italia per quello, nonostante i nostri politici, questo lo metto Anche lei si emoziona, diciamo, non solo la signora, anche lei Sono figlia di conseguenza La giocata è bella, però se non ci fosse solo guerre sarebbe molto meglio Bisognerebbe smettere di fare guerra Grazie, chiediamo solo quello E' cambiato lo scenario Grazie, chiediamo solo Grazie